Molto impellente la domanda sull'oggi, sullo Stato di Israele, su tutto il mondo ebraico, quindi dobbiamo fare una premessa che le comunità ebraiche italiane per statuto si riconoscono nella legge e nella tradizione ebraica. Ciò significa la halakha, e la halakha è il sistema normativo che va anche sotto il nome di tradizione orale, che i rabbini hanno in qualche modo codificato fin dai tempi di Mosè. Questo è un discorso che ha una cogenza sia storica sia giuridica, e dove anche un rabbino attuale è un continuatore della legiferazione di Mosè. Tutto è stato dato sul Sinai, quindi un rabbino tra virgolette ortodosso è solo un rabbino che è riconosciuto e che è nominato e che è investito come rabbino da un altro rabbino ortodosso. Cosa significa essere un rabbino ortodosso? Un rabbino che si riconosce nello Shulchan Aruch, nel Talmud, in quelli che sono i codificatori da Maimonide in poi, e anche quelli più moderni, che in qualche modo discutono all'interno del sistema della halakha e che continuano a legiferare in nome di questa. Quindi è chiaro che se c'è una legge bisogna capire chi sono i magistrati che interpretano questa legge. Ora, per iniziare a approfondire un po' il discorso di questa sera e analizzare alcune risposte a Ben Gurion, io vorrei accennare a quelle che sono le risposte rabbiniche più autorevoli, in cui ovviamente si affronta questo tema da un punto di vista della halakha. Halakha che fino ad oggi è stata in qualche modo, può essere, può piacere o può non piacere, chi può aderire di più, chi può aderire di meno alla halakha, ma è stata fino ad oggi la risposta più sistematica, che ha retto di più anche a quelli che sono stati i traumi della storia ebraica. Halakha ha fornito quella risposta che fin dai tempi di Mosè ha dato una risposta sistematica al tema dell'ebraicità. E vorrei dire di più anche rispetto a quello che ha scritto un grande pensatore morto alcuni decenni fa, Yeshayahu Leibowitz, che fu molto critico nei confronti del rabbinato istituzionale, però lui ha detto la halakha è la garanzia del pluralismo ebraico, perché solo se il popolo ebraico è garantito dalla halakha, tutti gli ebrei che sono dentro questo sistema possono in qualche modo riconoscersi l'uno nell'altro. Cioè, se un ebreo è ebreo, secondo la halakha non può dare a nessun altro ebreo l'etichetta di essere un ebreo di serie B o di serie A.
Allora la risposta della Sacchi è stata accennata la scorsa volta, è che è vero chi è figlio di madre ebrea o chi si converte all'ebraismo secondo quelle che sono le norme della halakha. L'altra volta è stato giustamente osservato da più di relatori che la Bibbia è molto densa di conversioni, di storie di conversioni. Vuol dire che la conversione è qualcosa di presente da sempre, fin da sempre nel popolo di Israele. Ovviamente la conversione della Bibbia non era così come oggi, non c'era il colloquio davanti al Beddin o un certo tipo di studio, e diciamo che la società ebraica era una società abbastanza più omogenea, nel senso, e questo stiamo attenti perché quando anche si cita che l'ebraismo italiano è sempre stato un ebraismo leggero dal punto di vista della, diciamo, una grande stupidaggine, cioè una lettura molto strumentale della storia dell'ebraismo italiano. Non basti pensare che nel 1700 il porto di Livorno era fermo di Shabbat. Il porto di Livorno era uno dei più importanti porti del Mediterraneo, e dato che la maggior parte dei portuali erano ebrei, il porto di Livorno di Shabbat non funzionava. Questo è stato l'ebraismo italiano. Cioè, per cui se per un secolo, che è stato il XIX secolo, si è vista la caduta precipitosa di quelli che sono stati i valori tradizionali dell'ebraismo, con l'apertura dei ghetti, con l'emancipazione, e non possiamo dire che l'ebraismo italiano è sempre stato non religioso, perché durante un secolo intero ha perso i valori della tradizione, perché l'ebraismo italiano fino al 1800 e qualcosa è stato un ebraismo sempre e dignitosamente ortodosso, che dava lumi a tutto il mondo ebraico. Cioè i rabbini di Venezia, di Livorno, di Mantova erano consultati in tutto il mondo ebraico, dall'Europa e anche oltre oceano. Quindi attenti a non strumentalizzare la storia. Quindi quando si faceva un ghione, quando si entrava a far parte del mondo ebraico anche in Italia, era inconcepibile per un non ebreo entrare in una comunità senza Torah e mitzvot, perché il mondo ebraico entro il quale si entrava viveva naturalmente l'osservanza delle mitzvot e l'adesione alla Torah, per cui neanche si poteva, questo proprio era un fatto naturale, no? E probabilmente oggi che qualcuno che pensa di entrare nell'ebraismo pensa di entrare in qualcosa di alto, ma è qualcosa di alto molto indefinito ancora. Che cos'è? Un'adesione storica, un'adesione a un sentimento, un'adesione a un destino. Sì, sono tutti valori molto dignitosi, molto importanti, ma non garantiscono assolutamente un futuro. Questo perché il pensiero talmudico insiste molto sul fatto
che i sentimenti seguono le azioni. Questo è un grande concetto talmudico. Non sono le azioni che seguono i sentimenti, ma io sento dentro di me qualcosa, se faccio qualche cosa, non si può dire amiamo tanto la mamma e poi lasciamo la mamma o le bollettine masse senza le cure mediche, tirarsi per la propria mamma, e in questo si dimostra l'amore, e in questo ci si educa all'amore e alla responsabilità. Allora il tema del più è così tanto discusso che troppo spesso è affrontato sotto un'angolazione ideologica o un'angolazione molto personalistica, perché di fatto Dio tocca una dimensione molto intimistica in ogni famiglia, per cui tocca dei nervi molto scoperti. Il problema è quando uno vuole cambiare le regole del gioco di una collettività per una questione personale, e questo non è pensabile, no? Cioè, come cercare di forzare e pensare per farsi delle leggi a persona, come qualcuno ha fatto per un ventennio in Italia, sia recentemente sia qualche decennio fa. Non si possono fare le leggi a persona, le leggi sono leggi. Però voi sicuramente domanderete, ma allora perché fino a 20 anni fa il Dio era in un modo, adesso è in un altro modo? E questo è sicuramente un quesito di grande rilievo, che in questo testo delle risposte a Ben Gurion viene molto in evidenza in quasi tutte le risposte dei saggi che si fanno all'alfa. Perché nel Talmud c'è un principio, ed è il principio giuridico su cui si basa tutta la questione del Gihur. Attenzione, questo è il punto nodale di tutto questo discorso, che noi possiamo dare un merito ad una persona in sua assenza, ma non possiamo dargli un'obbligazione. Mesakin le Adam Shelo Befanat. Ben Michayelim le Adam Shelo Befanat. Allora, mettiamo che un certo David Levi, ipotetico David Levi, non è qui in questa sala, e noi qui presenti proponiamo di fare un regalo a David Levi. Noi vogliamo far trovare un assegno di 1.000 euro al nostro amico David Levi che non c'è. Allora, noi in sua assenza possiamo qui decidere di far trovare un assegno di 1.000 euro a David Levi. Viceversa, se noi diciamo David Levi non si è comportato male, non si è comportato bene nei confronti del nostro gruppo, della nostra comunità, noi emaniamo una sanzione, una multa nei confronti di David Levi di 1.000 euro. Se lui è assente non possiamo fare. Che cosa c'entra questo con il Dio? Allora, una persona adulta è una persona giuridicamente
mente presente a se stessa. Quello che noi oggi dal punto di vista giuridico definiamo la capacità giuridica. Cioè una persona adulta va da un tribunale civile e dice: io sono convinto che voglio convertirmi all'ebraismo. Il tribunale rabbinico lo dissuaderà più volte, perché l'ebraismo non vuole fare del proselitismo, perché fare proselitismo è una sorta di colonialismo culturale e ci può essere delle bravissime persone, poi rimanendo non ebrei, non c'è alcuna necessità di diventare ebrei, per cui si dissuade la persona ricercatrice. Sappi che il popolo ebraico è un popolo disgraziato, è un popolo che soffre, è un popolo perseguitato ed è un popolo che ha molti obblighi giuridici. Se tu fino ad oggi vuoi continuare a mangiare il prosciutto, a accendere il fuoco di Shabbat, a fare i tuoi, sei libero di farlo, sappi che nel momento in cui aderisci ad un patto, tu sei passibile di alcune sanzioni se trasgredisci questo patto. Una volta che il candidato viene dissuaso, ma continua a bussare alle porte con insistenza, tu devi accoglierlo. Ovviamente assicurandoti che lui abbia capito realmente il senso dell'adesione all'ebraismo, dove la lesione storica, filosofica e tradizionale sono tutti appendici di un baricentro insostituibile, perché aderire all'ebraismo per sentimento è un fatto molto soggettivo, perché ciò che sento io non è uguale a ciò che senti tu e a ciò che sente lui. L'Halakha è l'unico denominatore comune di tutto il popolo di Israele. Cioè, facciamo tutti i Shabbat, chi tu c'è quella stessa ora a Roma, a Milano, a New York, a Johannesburg. In questo ci definiamo un popolo in modo così, come dire, diversificato, no? È l'azione che caratterizza la nostra unità. Se però un genitore chiede che il suo minore venga convertito all'ebraismo, il minore è una persona che non ha capacità giuridica, non ha la coscienza di capire cosa significa fare una mitzvah, cos'è l'ebraismo, cosa vuol dire l'ebraismo. Allora qui subentra la domanda talmudica: per questo bambino diventare ebreo è un regalo o un'obbligazione? È un merito o una sanzione? Cioè, ricordate la domanda iniziale: si può dare un merito, un regalo ad una persona assente, ma non gli si può attribuire una sanzione in sua assenza. Allora, dato che un minore è come una persona assente, perché lui non ha la capacità di rispondere, di dirci sì,
ho deciso coscientemente di aderire a questo progetto, ho capito questo progetto, lo abbraccio, non ce l'ha. Allora il Bedin deve decidere se sta dando un merito a questo bambino, se gli sta facendo un regalo o se gli sta dando un peso, un'obbligazione. Allora vedete che qui il tema del Dio non è come decidere se il maiale è kasher o non è kasher. Quella è una cosa che nessun tribunale rabbinico potrà rimettere in discussione. Il Dio è una valutazione che è assolutamente discrezionale. C'è una cosa in cui compete esclusivamente a quella che è l'autorità della magistratura ebraica, che può decidere a seconda delle circostanze, a seconda delle situazioni sociali, ambientali, religiose, educative. Ci sono i presupposti per fare il Dio, non ci sono i presupposti per fare il Dio. Allora capite bene che in quest'ottica, che inevitabilmente è un'ottica, tra virgolette, di un sistema giuridico e religioso, perché anche i laici, quelli che si proclamano laici, non è che chiedono di fare il Dio di fronte al consiglio della comunità, lo chiedono di fare di fronte a un tribunale rabbinico, quindi non ci si può aspettare che il tribunale rabbinico applichi un altro sistema giuridico che non sia la legge e la tradizione rabbinica. Cioè non c'è fino ad oggi un ingresso laico nella comunità. E questo è il tema in cui sicuramente c'è una divergenza netta tra la situazione dello Stato di Israele e una situazione fuori dallo Stato di Israele, perché lo Stato di Israele è uno Stato che, pur con tutte le sue contraddizioni che l'altra volta abbiamo evidenziato, però uno diventa cittadino di uno Stato, una comunità che anche dal punto di vista statutario è stata una scelta democratica, anche per gli italiani si sono dati in diversi congressi, per cui non è stata una scelta rabbinica, sono state le basi comunitarie che hanno deciso di fondare le comunità come formazioni sociali che si riconoscono nella legge e nella tradizione ebraica. Ovviamente non possono che rifarsi alla legge della tradizione ebraica interpretata e legiferata da coloro che soltanto sono autorizzati e titolati a legiferarla e a interpretarla. Allora il rabbino oggi deve valutare se, soprattutto rispetto a un minore, se gli sta facendo un regalo o se gli sta caricando fin dalla sua infanzia delle sanzioni, delle obbligazioni. Allora il suo rabbino vede che questo bambino cresce in una famiglia in cui si vivono i Shabbat, si vive la Regacerut, si vivono le feste. Allora il Bedin sta dando un merito, un regalo a questo bambino, ma se un rabbino, se un tribunale rabbinico vede con i suoi occhi, la sua discrezione,
che questo bambino crescerà e sarà educato fin da subito nella trasgressione della del mitzvot, sta in qualche modo legittimando una sanzione, cioè lo sta mettendo lui stesso come rabbino in uno stato di contravvenzione continua, perpetua, cioè non ci sono i presupposti. Quindi il tribunale rabbinico diventa correo e corresponsabile di una scelta di questo tipo. Cioè, come qui anticipo un'altra domanda molto diffusa: ma allora perché chi è vero di nascita può trasgredire, può fare quello che vuole, e uno che diventa ebreo non può? Innanzitutto non è che una persona di nascita può trasgredire, anche lui è un trasgressore, però è come paradossalmente se io guido un'automobile e guido con la patente di guida e con la macchina passo il semaforo con il rosso, sono un trasgressore, però passo con il rosso, mi può andare bene, può essere che nessuno mi vede, ma devo essere consapevole che sto violando il codice stradale, che posso investire un pedone, che posso fare un incidente, che può arrivare il vigile urbano e può ritirarmi la patente. Altro è però se una persona che non ha la patente di guida viene a sostenere l'esame con me, che sono abilitato a rilasciare la patente, e durante l'esame mi dice a priori: guardi, io passerò con il rosso. Se io gli lascio la patente divento correo corresponsabile di tutte le violazioni della strada che questo conducente commette. Allora, questi sono i responsa su cui si basano, cioè il succo dei discorsi dei saggi che aderiscono alla con cui rispondono a me voi. Dove ritorno però su questo punto: se noi capiamo questo principio, che è un principio talmudico, si capisce bene che è molto più facile fare un Dio a Gerusalemme che a New York. Sarebbe molto più facile a New York che non a Milano, sarebbe molto più facile fare un Dio a Milano che non a Napoli. Perché? Perché laddove ci sono più possibilità, più strumenti per vivere una vita ebraica significativa, caratterizzata dalla Torah e dalle mitzvot, più probabilità avrà quel candidato di entrare in un circuito dove si respira continuamente una atmosfera caratterizzata dalla Torah e dalle mitzvot. Più una comunità è ebraicamente distante dalla Torah e dalle mitzvot, più una comunità è ebraicamente debole, e più il modello a cui il candidato si riferisce è un modello assolutamente deviante e assolutamente destabilizzante, perché questo facciamo attenzione: è vero che colui che fa il Dio lo fa davanti a un tribunale rabbinico,
ma il che poi si iscrive in una comunità, non nella casa del rabbino. E se questa comunità non è abbastanza forte dal punto di vista identitario di accogliere questo che perché il che è l'unica persona per cui la Bibbia dice per 36 volte tu devi amare il che. E perché devi amarlo? Anche il prossimo, sappiamo che non c'è scritto e amerai il prossimo, amerai per il tuo prossimo, come a dire nessuno può amare un'altra persona come ama se stesso. Il convertito sì, perché lui ha lasciato la sua famiglia di origine, la sua religione, la sua cultura del passato, ha rotto, ha sradicato i ponti con queste sue origini per venire ad abbracciare la tua comunità. Lui ha bisogno che la comunità si sostituisca alla sua famiglia di origine. Cioè vuol dire che devi invitarlo di Shabbat, che deve passare le feste con te, perché non ha famiglia sua con cui vive e condividere questi momenti. Tu devi essere la sua famiglia. Allora probabilmente io più che una domanda del rabbino dovrebbe essere una domanda di tutta una comunità. Cioè una comunità che deve porsi la domanda: siamo una comunità attrezzata, equipaggiata, identitariamente pronta per fungere da famiglia per un bene, per accoglierlo come un pezzo di noi stessi? Su questo bisogna essere onesti, perché la maggior parte dei Kelim in Italia va a mangiare da rabbino, il Shabbat, nelle feste, e da pochissimi a parte. Allora bisogna capire dove si entra. E vi pongo anche un quesito, su questo mi fermo. Molto spesso si domanda, cioè si invoca giustamente il concetto che l'ebraismo non deve essere la limpiezza di sangue. E tutta la storia ebraica smentisce questa idea, la smentisce, perché se il capitalismo ha detto l'uomo vale per ciò che ha in tasca, per il suo conto in banca, è arrivato il banchismo, ha fatto la rivoluzione e ha detto no, l'uomo vale per ciò che è e non per ciò che è. L'ebraismo è una terza via. L'uomo non vale né per ciò che ha, ma neppure per ciò che è, ma vale per ciò che fa. Cioè se tu vieni da me e mi dici mi chiamo Cohen, sono figlio di Cohen, e chi se ne importa? Che hai fatto nella vita? Chi sei? Cioè ognuno ovviamente l'albero genealogico ha la sua importanza, ma non è questo che conta, perché i personaggi che più hanno rivoluzionato la storia ebraica sono dei convertiti, sono delle persone che non hanno questo DNA, questo sangue ebraico, ma che hanno abbracciato l'ebraismo senza se e senza ma. E Ruth è l'esempio più eclatante, è la madre del Mashiach e viene dal popolo più distante culturalmente del popolo ebraico. C'è un popolo che
che nel DNA non porta nessun valore. Questo fa dire ai maestri dello Zohar che non c'è persona più lontana di una persona vicina che si allontana. Pensate, quando uno ha un amico caro da cui viene deluso, diventa la persona più distante che c'è, e non c'è persona più vicina di una persona lontana che ci si avvicina. E questa è Ut che viene dal popolo più lontano che esiste. E anche nel suo nome Ut è la fondazione di Reut, che vuol dire amicizia, vicinanza. Per cui non c'è la limpiezza di sangue. Leviamoci da bocca questo brutto slogan. I pochi ma buoni, la limpiezza, non ci sono questi concetti. Abbiamo detto molte volte 9 persone non osservanti, 9 persone, 9 bambini, 9 osservanti non possono fare il catechismo. 10 non osservanti fanno gli anni di ricadisce. Anche se realisticamente c'è molta più probabilità che ci fanno quei 9 a fare catisce che non gli altri 10, però di fatto non possono farlo il catisce. Allora, quando si invoca un ebraismo che non sia la limpiezza di sangue, uno che vuole diventare ebreo, che chiede di diventare ebreo, se non lo fa per aderire a un progetto, a un sistema di vita, per cos'altro lo farebbe? Allora là sì che c'è il pericolo che l'ebraismo diventi una limpiezza di sangue, perché se io voglio entrare nell'ebraismo, fai entrare mio figlio nell'ebraismo, senza una adesione a un progetto di vita culturale. Che cos'è se non un fatto di diventare una limpiezza di sangue? Allora lì sì che c'è il pericolo che l'ebraismo diventa un fatto razzistico. Perché diventare ebrei? A quale scopo? Cioè qual è il motivo? Qual è l'obiettivo? Qual è il progetto? Tenendo conto di tutte le statistiche da Israele all'America all'Europa, che nella maggior parte dei casi è un ebraismo che progressivamente si perde, perché è un ebraismo basato su un approccio emotivo, ed emotività è una grande fiamma che è molto luminosa, è molto calda, è molto brillante per i primi anni, ma come ogni fatto emotivo non è abbastanza solida, perché tu a tuo figlio puoi raccontare tutte le storie che vuoi, puoi trasmettergli tutte le emozioni che vuoi, ma un figlio segue quello che deve fare dal padre. Io ho un padre che tra le tante cose belle che mi ha insegnato, la prima ha studiato mettersi i tefilin tutte le mattine, e anche quando non ho voglia, molto spesso non ho voglia di farlo, lo faccio, perché ho visto mio padre farlo tutti i giorni. Mio padre mi ha insegnato un difettaccio, una brutta cosa, che ogni tanto passa con il rosso. E io una cosa che imito, perché ho visto un esempio brutto che mio padre mi ha dato. I figli fanno quello che vedono nei genitori, al di là
che mio padre mi ha detto molte volte, non devi passare il rosso. Ma è questo che la pedagogia ebraica è una pedagogia feroce in questo. Se un figlio si perde, il Talmud dice il padre deve interrogarsi perché la responsabilità è sua e non del figlio. Se un allievo va via dalla scuola, i maestri devono farsi delle domande, vuol dire che l'avete fatto scappare. In questo la pedagogia ebraica è feroce. Allora, quando perché a volte la massima opera ebraica continua a dire Uayaume, che noi traduciamo sempre, e lui soleva dire, no, non può dire questo, lui Ayaume, lui è ciò che dici, quello che tu dici, quello che sei fuori deve essere anche detto, non puoi raccontare balle ai tuoi figli, perché i tuoi figli ti scoprono se bleffi e se racconti storie che poi non fai, non esegui. Allora pensate soltanto, noi ci preoccupiamo sempre, è la nostra ossessione di farci conoscere dagli altri, di essere rispettati, di abbattere i pregiudizi. Non illudiamoci, i festival, i dibattiti, le tavole rotonde, gli articoli sui giornali sono utili ma non bastano. Provate a immaginare un attimo se tutti i nostri ragazzi ebrei italiani costretti ad andare a scuola di Shabbat, perché esistono tanti ragazzi ebrei che vivono o in comunità in cui una scuola ebraica non c'è, che vogliono studiare il liceo classico, in questa comunità non c'è. Pensate se tanti ragazzi esercitassero di Shabbat un diritto riconosciuto dallo Stato italiano, diritto che abbiamo sputato il sangue per intesi il diritto alla diversità di cui tanto ci gloriamo. Pensate se tutti i ragazzi dicessero oggi è sabato, io sono ebreo, non scrivo. Voi pensate, provate a immaginare che rispetto, che autorevolezza acquisteremo, cioè di dire con fierezza noi esercitiamo il nostro diritto alla diversità. E perché i musulmani hanno tutto questo rispetto? Lo hanno perché esercitano i loro diritti, la loro cultura in modo autorevole, dignitoso, fermo, determinato. Se noi non rispettiamo noi stessi, come possiamo pensare che gli altri ci rispettino? No? Guardate, io che ho vissuto in una scuola statale, il più grande ostacolo all'esercizio del nostro diritto alla diversità sono gli altri ebrei che smentiscono e legittimano tutto questo. Della Rocca, ma perché tu non scrivi su quell'altro che è per come ti scrive? Questo che succede nell'ebraismo italiano, solo nell'ebraismo italiano. Però non bisogna dire che è sempre stato così, che l'ebraismo italiano non è sempre stato così. Allora, qui subentra la grande questione del Dio, e dove sicuramente oggi si parla un linguaggio diverso, perché probabilmente chi pretende di entrare in un altro loop
che non è quello che pensano i rabbini. Cioè, siamo probabilmente su due visioni differenti. Io ancora sono ottimista e penso che abbiamo molte più cose in comune di quelle che ci dividono, per cui ancora credo nella costruzione dei ponti, che esce un esempio, non a caso significa connessione, ma per costruire i ponti bisogna costruire dei piloni da una parte e dall'altra, e a volte dipende anche da quanto è precostituita e preconcetta la risposta che l'altro vuole in qualche modo strappare ai bambini. Quindi questo non è più un dialogo, è una captazione di una firma amministrativa, quindi fin tanto che si vive il bambino come un notaio o peggio ancora come un poliziotto ingombrante, nell'ebraismo non abbiamo capito nulla, perché il rabbino è il maestro che è uno di noi, che è un compagno di percorso, un compagno di viaggio con cui si studia, si cresce insieme, e in cui si dice di far di più. Non è un'involuzione, ma vuol dire che anzi vuole uno sviluppo, ed è qui che la relazione, il dialogo cade, si interrompe, che il rabbino la vive come un'offerta di crescita e l'altro la vive come una banchettata o come una repressione continua, e quindi qui dobbiamo intenderci, dobbiamo capirci. Poi sul percorso del rabbinato sarebbe un altro discorso molto complesso, perché ovviamente i rabbini della mia generazione sono rabbini che non hanno vissuto la Shoah, che non hanno vissuto la nascita dello Stato di Israele, che abbiamo modelli di studio e di riferimento internazionali, non solo provinciali, di un ebraismo italiano che fino a questo è un altro motivo importante di cui dovete tenere conto. L'ebraismo italiano fino a 40 anni fa è un ebraismo chiamato di Hatzera, dove si faceva tutto dentro una comunità molto ghettizzata, in cui il confronto sia col mondo non ebraico e sia con il mondo ebraico internazionale era molto ridotto, era molto così, ma molto di facciata, non c'era un contatto globalizzato, e quindi oggi le cose bisogna dircele molto. Oggi possiamo fare un viewer a Palermo e il giorno dopo vedercelo contestato in un tribunale rabbinico di Londra, dove non fanno sposare il nostro figlio perché ci sbattono in faccia un documento che non viene riconosciuto, per cui dobbiamo anche preoccuparci. Cioè è vero quando si dice i rabbini italiani devono avere il coraggio, l'autorevolezza delle proprie azioni, non devono essere sotto scacco di altri rabbinati, ma l'autorevolezza ce la devono dare i compagni di viaggio, perché non è che uno può mettersi sul trono e dire io sono il rabbino capo di, ma ogni volta dire chi c'è? Allora, se non ho un pubblico che mi dà forza, autorevolezza e riconoscibilità, e io anche a livello internazionale non sarò nessuno. Per cui prima i nostri atti giuridici erano atti che si facevano nel nostro Hatzer e lì restavano. Oggi il rabbinato italiano deve confrontarsi con un processo che
vede dei paesi poi molto, molto lontano, con tutti i suoi limiti, con tutti i suoi difetti, ma questo è il progetto, questo è il processo, no? Per cui bisogna da ambo le parti essere molto coraggiosi, non essere troppo ostaggio del passato. Bisogna però, per onestà intellettuale, devo citare anche un'altra tesi rabbinica presente in questo testo, che è la tesi più grande rabbino spartita, il rabbino Uziel, che è stato uno dei grandi rabbini sefarditi dello Stato di Israele, per cui sua risposta Mishpere Uziel, che richiama l'idea dello Zera Israele, cioè letteralmente del seme ebraico, cioè dove bisogna dare una riconoscibilità, diciamo una titolarità diversa anche a coloro che hanno soltanto il padre ebreo, perché quella discendenza ebraica è qualcosa che conta, anche se non è sufficiente per Ghirui in qualche modo automatico, però è come se per alcuni codificatori fosse, diciamo, una strada privilegiata in cui devono essere in qualche modo facilitati rispetto a un Ghirui ex novo che non ha neppure, e questo penso che è anche il motivo per cui anche questa comunità è un esempio. La nostra scuola c'è un'apertura molto incondizionata, direi, per i figli di padre ebreo, cioè, e quindi diciamo che questo è anche un po' poi il modello verso il quale si avvia questa legge del ritorno dello Stato di Israele, che tiene conto poi della sola ascendenza paterna, addirittura anche di un nonno, cioè di un nonno ovviamente per parte paterna che sia paterno. Qui a questo punto mi fermo, mi scuso.